Mi raccomando Luciano, eh? Tutto ok, zio. Tutto sotto controllo. Senti, cerchi di chiedere senza scosso, ok? Tranquillo, vado viscia come l'olio. Andiamo, Glow? Oh, andiamo? Eh, sì, no, no, aspetta, sono parte di tutti. Sono tutti in chiesa che aspettano la principessina. Sì, però falli arrivare, vai piano. Tranquilla, Glow. Gira qua, Luciano. Di qua. Ma di qua si sporca la macchina. Tu gira e basta. Dovresti sorridere un po'. Accelera un po', Lucia. Allora, acceleri? Sì, sì, accelero, accelero. Oddio, Lucia ha il velo! Lucia ha il velo! Sì, ferma! Lo sapevo io. Corri, si dovina tutto! Lo pizzo è laggiù! Che fa' io? Ciao! Grazie a tutti.